Ciao a tutti ragazzi, sono i Fitrator e ben ritornati in questo noio. Siamo nel mondo della scuola, come vedete, però ho fatto questo parkour per arrivare alla drone cipolla di Federico, quindi iniziamo. Raga, mi stanno pescando, aiuto. Ciao raga. Oh dai, ma questo mi pesca, questo mi pesca. Non pescherò più. Allora. Ma questo è già là. Non è colpa mia se sono un god nel parkour. Raga, uccidetevi e venite qua con le pozzone di lava. Arrivo, arrivo, mi suicido. In questi casi sarà bellissimo suicidarsi. Polvere, però noi non possiamo. Cosa? Perché dobbiamo prenderlo tutti il checkpoint. Ahahahah, alla cazzimostra. Non è giusto. Oh, non vale, Umberto. Io non so, io non so come si teletransporta. Ah, lo so, ora mi ricordo come si fa. Mi prendete in giro? Adesso per colpa di Umberto si rifà tutto. Chippie? Ma mi si deve rinchiurlo? Ma vi devo togliere l'operatore, ma sul serio? La mia masticazione mi sta dando una help. Grazie, mastica. E' la migliore. Ah, dobbiamo rinchiare tutta. Io, voi. Ok. Adesso nessuno di voi è operatore. Sì, però mastica può comunque darmi una mano. A cosa? E niente. A salire. Sì? In che s... Polve, è tutto, frost. No, lo smorto. Frost. No, mastica, dai. Frost. Sì? Ma perché all'automastica zombie non c'è uno zombie che sta venendo mangiato? Perché è troppo noioso. Ma Frost non sta... Non sta facendo il parkour, polvera. Vabbè, calore. Non farà... Non farà la festa sul drone cipolla. Il drone cipolla intanto è mio. Eh, e questo decide chi lo usa, che potrei anche dirvi, non, io non usarlo. Il drone cipolla potrebbe anche... Io posso fare quello che voglio, questo è il mio mondo. Il drone cipolla è mio. Il drone cipolla è mio. Se voi siete ben ammessi, ho male a noi. Non c'è da niente. Ma va a fare un bagnololo. Grazie, mastica. Ah! Non vale, polvo, ho messo un blocco! Allora... Allora... Adesso sto qui a casa di Rampower. Perché posso volare? Come puoi volare? Posso volare. Tu il Verone, guarda dove sono. Dove sei? Dietro di te. Ah. Con un ombrello sta usato pure lui il blocco, bro! Pure un ombrello! Un barzo sta usato. Sto usato. Oh, io sono sconato qua. Polve! Polve! Eh! Io lo! Ahahahah! Prima sifferò il nostro sale colossali. E magari il polverone lo pescherò un po'. Perfetto, il prosto è bugato. Sì! E magari il polverone lo pescherò un po'. Un bel po'. Ma mi è tolto lo spot point, ma sei... No. Guarda lo prosto che sto saltando con un criceto. Eh, lo so. Eh, lo so. Non è che sto saltando, io sto volando. No, sono... No, vabbè. Però il polvere... C'è che poi non servono un cavo. Ragazzi, io vi aspetto al drone e cipolla. Non so perché. No! Dai, ma qualcuno usa gli occhi! U-Uberto! Eh, cosa vuoi da me? Non è vero! Ma stai chiuscendo la roba della mia. Raga! Il pappagallo di Uberto sta... Stavo stavo seguendo Uberto! Iolo! Non è il mio. Non è il mio. Iolo, Iolo. Voglio fare lo Iolo. Iolo, Iolo. Là. I meggi operatori. No. No. A me mi si è buggato tutto il poste volare. Che bello. Che bello per te semmai Perché l'amicia E l'amicia Forse muorendo si fa il bug Non si fa anche il bug Nonno Aspetta Aspettate raga Io sto davvero qua Ok io perchè devo aspettare Io ho messo il punto di spawn Io posso farmi scioppare se volete Raga uno ha preso un sacco di terra Sta usando la terra Samu Questa terra è requisita Dammela Mi piacerà un blocco Mi vestito il bugale Mi vedi il punto di generazione qua Ma io lo metto sempre non va Questa terra è requisita Piggiamo pigiamo Ti ho sottomirino Ti ho sottomirino Togliti Togliti Che stai facendo Guarda se non parli Se sbagliò Ho fissato un merluzzo Vaffanculo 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 Ho requisito la terra Sto requisendo i blocchi Somatic land Io ti pescherò molto Ti aggancio Raga sono morto e sono spawnato sulla casa di The Power Somatic land sta prendendo terra Quindi lo tengo agganciato Questo è un po' il sole il sabbacchino Hai preso te E adesso sono ritornato qua Perfetto No perché secondo me a volte funziona A volte no Ma porco Ma no Non bestemmia Ma porco Cioè non sono riuscito a tenervi Questa terra è requisita Questa terra è requisita Questa terra è requisita Andà Oh Due Vabbè Perché sti malefici si stanno a semplificare con la terra Capito Io volo Sto volando Polva L'ho messo L'ho messo L'ho già L'ho già messo Spacco il cobalt block Non si può Eh lo vedi che lo vedi che l'ho messo Allora facciamo così Umberto vieni Umberto ti autorizza a usare la terra Tieni Vabbè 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 Vediamo se ne spaudo Sì Qui funziona Può pensare la terra Perfetto Merdo Non vuoi la terra Perfetto Non sono sponato Eh vabbè Eh vabbè Riva in là Perché sto prendendo fuoco Provo Spolvere Io Scego Io non pescherò più nessuno Eh però Dai E io sto pescando in giro Sto pescando qualcuno Ragazzi la faremo Io ce la sto cercando Grazie alla terra Ma fa fa culo Non ci credo Non ci credo Ti volevo pure pagate io E ho urlato come i piccoli Pagaciccia Adesso lui non dovrà più salire Samu ma dove ne hai presi quei blocchi Secondo me questo video non è che usciva Questo è tanto bello Ma io posso volare Io posso volare Io posso volare Sì ma allora non devi fare il parkour Se puoi volare Ma io lo uso solo per ritornare Dove eravamo prima al checkpoint Oh Frost Tu puoi volare hai detto Quindi Ho capito però io Ritardo No Polvere Non può dire Frost Stai Guarda l'Uberto Che si fa tutto Tutto Ha detto Ha detto Frost Perché mi aveva fatto vedere Il checkpoint Ecco Quindi puoi usare la terra Fino a questo checkpoint Ma mi vedi Hai finito il tuo abbonamento Alla terra Umberto L'hai finito Ma no Ma il cazzo L'ho arrivato Bene allora ragazzi Io sto fermo qua Perché devo andare a mangiare Alla Io devo andare a mangiare Guarda dove sono Polvere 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 Guardavi Polvere Oh no Sono in merda Polvere Guarda Metti Dai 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 Vediamo se l'hai messo Ma perché i checkpoint Adesso non vanno più Io vi sto Ma perché i checkpoint Adesso non vanno più Perfetto Ma inizia la gare Guoto Guoto No Polvere A me non vanno i checkpoint Posso volare Per arrivare Ti prego Io ti ho visto chiaramente cadere Io ti ho visto chiaramente cadere E si deve rifare No Si deve finire il parkour Dai Ho messo l'aiutino Basta Ciao E non ha giusto No No Robi ti ho detto Sfruttare da Zia Polvere Lo faccio Solo io e te E tu Quando io Ciao Io me ne vado Ciao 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 Non c'è più Vasto Cazzo Vasto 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 io sto usando la terra dai massi ce la possiamo fare botto che film che stavo facendo tanto proprio sto finendo l'ascosta la ma possiamo almeno poi un po difficile però io ce la sto facendo da ragazzi io ce la posso ce la posso fare allora ce la posso fare dai dai ce la posso fare we are the champions my friends e per oggi ragazzi è tutto ho finito il parkour bro mi raccomando lasciato me un mi piace iscrivetevi al canale non stai insomma non stai insomma